Buongiorno, buongiorno Pina 50 a letto, 50 a letto Anima che ti scappe mu, che se te sente tu fagnito marito Ma che capissimi, ma se parano che la signora è su da signora Carollo C'è un prosciutto all'affetto supermercato 50 centesimo a letto, a letto, sui saccantane con la piccana Odina, stai facendo una bella con mio marito Perché? Perché la sera ha cattuato i panni e la sera ci ha diventato tutto l'oro Beata tu, mio marito ha cattato sempre fresco e la sera ci ha diventato l'oro La notte in mezza Ah? Ah bella verità Odina, mi arriva una cosa Ma quindi sa niente come ci finiamo a George, un'ipote di Tanina? Non lo so Ora ci spie a Mimma Brava Mimma Mimma Senza dignità Che c'è? Che c'è? Ma che c'è? Ma che c'è? Che vuoi? Che c'è? Comunque spie a Tanina come ci finiamo a solo a George Tanina, ma tu non c'è il suo George Ma che c'è? Ma che c'è? Ma che c'è? Ma che era nuova? Che stava facendo Bruguaro Ma che stava facendo Bruguaro? Ma che stava facendo Bruguaro? Ma almeno il suo George è Bruguaro Bruguaro? Ha concevilizzato tutti questi piccoli? Un lo sai che siamo discreti nuagghe? E poi non vediamo che eri nevolo Bi? Ma che stai non sopporto con me ah? Ah, dice che è in picciotenia E tu dici che sei o meno una uccia Ma da che sabe a rire Che fa? Se socava e ama, se socava Io dico Ma chi si? Citture, ma come per fare il rubiere Se lo nuse Ma chi ha niente? Se l'annuccio Ma che ha niente? Ma ch' ha niente sempre l'occhio Ma non hai che sta famiglia Sete proprio l'occhio Udiri ora? Di chi stai sbagliando a parlare? Di chi stai sbagliando? Caci su di chi sei le canne tagliato? E che ma tu sangue, Pedro? Eh? Chi stai a troppa conferenza caderemo un'altra di rocicero, no? Se? Cama questa bella... Se? Se? A ringraziare che c'è su qualcuno, se non ti sputava la palloletta. E sgraziate. A dire che la mia famiglia siamo educati, noi siamo scarti di generazioni. Ah, dice che sa cattisca i paesazioni. Ah, dice che c'è scappato, zio! Grazie, zio, al mischino, cuinuto e passugnato. Lo sapevano tutti e ne sapevano niente. Ah? Ma per la verità! Comunque le macchine si spacciano e si riparano. L'importante è che le persone non si fanno male. Ma almeno lo puoi stare all'ospital. Bene, ma tanto ci sono capisato! Comunque come? Prima mi fanno avvengare tutta la boicata e poi mi domani quasi. La verità sai qual è? E' che c'è la faccia che cade. Un ne hai, vreogna! Vreogna non ne hai! Non ne hai! Non ne hai! Comunque un ne hai! Un ne hai! Stai aspettando di tutto che passa a camacchera. Come si chiama? Piaggio? Un picchino! Ah! Dice quando me ne hai sale e manco per tu sei! Ah! Dice che ha sbattuto perché ci si vanno a dare un telefonino! Ma che fai minchia? Che tu scusci su saccata la macchina e vanno cuorendo e facendo bruaro. E sanno a te questo telefonino. Io sono senza ceriverdo e noi altri facciamo a bile! A ma per la zwy Violence! A ma per la brutta! Vi sono venuta, ben finita, ben finita mba! Viva la segnala! Viva la segnala! Viva la segnala! Viva la segnala! Viva la segnala!